Grazie. la girasola la foto è lo mismo però poco a poco la sombra allò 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 chi è? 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 chi, non è chi è? chi è? chi è? chi è? oh Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 tutti. a tutti. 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 a tutti. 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 . tutti. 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 . . ... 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 Grazie. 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 grazie Grazie. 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 Ciao. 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 Vitalke? Grazie a tutti. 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 tutti. a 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 tutti. tutti. a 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 tutti. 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 a tutti. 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 a tutti. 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 a tutti. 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 . tutti. . a tutti. la città la città e non è che ci vuole il terreno o e la città l'azienda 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 il sottotitoli il teatro il sasso No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, no. No, no, no. No, no, no. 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 No, no, no. No, no.